produttive per realizzare l'Orsa Spring sulla base di quella che era la famosa 850 Fiat. Ecco, furono prodotte a cavallo degli anni 70 circa 100 esemplari di questa Orsa Spring, che così è una parte di storia che forse mai nessuno ha raccontato, ma che in questo caso mettiamo insieme noi, aprendo il corteo di queste 120 donne provenienti da tutta l'isola e rappresentanti di tutte le varie associazioni. Un pezzo di storia poco conosciuta ma importante, appunto l'autostorica Orsa Siata Spring. E intanto stanno per entrare qui in Piazza d'Italia le 120 donne in abito tradizionale. Queste 120 donne rappresentano davvero tutti i territori della nostra isola e qui possiamo vedere veramente la bellezza e la ricchezza delle nostre tradizioni. Ognuna di esse porta con sé quelle che sono le vestimenta del proprio paese. Ecco le 120 donne e i grandi applausi che le accolgono qui in Piazza d'Italia. Ma quanta eleganza, quanta fierezza, quanto orgoglio. Stanno sfilando le 120 donne in rappresentanza dei 60 circa comuni che qui hanno rappresentato la Sardegna. Ecco, se c'è un'immagine della festa della bellezza non può che essere questa, insomma. Sì, concordo. Tanto la tribuna d'onore in piedi per salutare e applaudire il passaggio delle donne, delle 120 donne. Un passaggio atteso che era stato rinviato, come ho già detto, l'anno scorso a causa del maltempo, e quest'anno insomma raccoglieranno degli applausi doppi, insomma. Applausi doppi. L'anno scorso mi ricordo che le donne si erano riparate sotto i portici alla Belle Meglio perché veramente ha piovuto tantissimo, è stata una giornata. Una parte della sfilata comunque si era, insomma, Tu ricorderai che avevamo parlato di quello che poteva essere il danno ai costumi provocato dalla pioggia, ed era la paura più grossa da parte di queste donne in costume tradizionale. L'acqua che può produrre, tu che sei anche sardo, Giovanni, può produrre dei danni incredibili agli abiti tradizionali. Incredibili. Considerate che io l'anno scorso avevo su Cappottino in Orbacce e talmente tanta acqua aveva preso che è stata una settimana appeso fuori ad asciugare e soprattutto rischiando di portare a male un lungo lavoro, perché si potrebbe marcire quella lana e quindi buttare quello che comunque è un aspetto identitario. E intanto il nostro Roberto Tangianu ha tra le mani le launedas e omaggerà a suo modo le 120 donne presenti qua a Sassari, 73esima edizione della cavalcata sarda.
Davvero toccante e commovente questo Non Posso Reposare di Roberto Tangianu, con il pubblico che l'ha accompagnato cantando. Davvero una bellissima interpretazione quella di Roberto Tangianu con le sue Launeddas. Le Launeddas o Sonu de Ganna. Le Launeddas sono lo strumento musicale a fiato conosciuto e originario della Sardegna, specialmente nel sud Sardegna. È composto da Sutumbu, che fornisce una sola nota bassa, Samancosamanna, la nota di accompagnamento, Samancoseda libera rispetto alle altre due, che fa la melodia. Davvero bello, le Launeddas di Roberto Tangianu non hanno toccato su coro. Toccano le corde del cuore, Giovanni? Sì, è proprio bello. Diciamo che le Launeddas, anche quando le sentiamo accompagnare le processioni con il suono e il canto dei gozos o dei goccius, come vengono chiamati nel cagliaritano, come abbiamo potuto vedere a Sant'Efisio, veramente scaldano e ci riportano a pregare col suono delle Launeddas. Bravissimo davvero Roberto Tangianu, che ha voluto chiudere la sua esibizione, il suono delle Launeddas, con Adiosa, meglio conosciuta con No Potto Reposare. Intanto sfilano ancora davanti ai nostri occhi, forse sono oltre 120 donne, come sta dicendo Giuliano Marongiu, perché veramente mi sembrano tantissime. Noi qui dalla nostra postazione vediamo solo i veli, solo i copricapo, e devo dire che sono meravigliosi. Fausto. Sì, davvero una bellissima cosa. Diceva adesso Giuliano Marongiu che concluderà la sfilata questa Orsa, la Orsa Sprint 850, realizzata in Italia, in Sardegna, a cavallo degli anni 70. La vedete adesso inquadrata questa Orsa Spring Amaranto con il costume di Osilo, giusto? Ci sono delle Manlio Brigaglia, voce autorevole di questa città e non solo. Pensate che di questa Orsa, che ricorda un po' le auto inglesi, le MG, ma costruite interamente su base Fiat, in Sardegna ne sono state realizzate un centinaio di esemplari, tutte in gran parte esportate in America, in Inghilterra, in Germania, e forse questa è l'unica che resta in Sardegna. Davvero un bel ricordo, un amarcord anche di quella che è stata la produzione industriale, ahimè fallita negli anni 70. Impreziosita appunto da due ragazzi in abiti tradizionali di Osilo. E adesso i gruppi a cavallo li vediamo entrare qui nella Piazza d'Italia. Pattada con l'associazione Banderas e Iscriglias, con le loro tipiche bandiere, aprono questa ultima parte della sfilata della 73esima edizione della cavalcata sarda. Come ho detto, non esiste cavalcata senza cavalli, e ovviamente tutto si tiene nel rigore più assoluto per evitare problemi di sicurezza. Intanto abbiamo Franco qui in compagnia della dottoressa Marcellino dell'assessorato alla cultura. Siamo in diretta. Una struttura imponente che si occupa della organizzazione della manifestazione. Franco, a te la linea con la dottoressa Marcellino. Allora, è stanca, un po' agitata e emozionata per questo passaggio, questo omaggio alle donne. Sì, sono molto emozionata, molto orgogliosa, fiera, felice di aver contribuito per quello che ho potuto ad organizzare questo evento meraviglioso, però sono davvero molto emozionata per quest'ultimo passaggio, perché c'è stato un coinvolgimento generale e non è facile coinvolgere tante persone. No, non è facile, e sono anche molto contenta del fatto che riusciremo anche a vedere i cavalli perché siamo arrivati anche sui tempi come stabilito, e quindi vedremo anche i cavalli. Io quindi vi devo salutare, ringraziare anche voi di essere qui, perché siamo
obbligati adesso ad abbandonare il percorso dei cavalli per stare tutti in sicurezza e goderci questo meraviglioso spettacolo. Vi ringrazio tutti. Grazie. Siamo in sicurezza e siamo noi che ringraziamo voi, grazie per l'organizzazione. Franco, direi che quasi quasi è stata un'intervista liberatoria quella alla dottoressa Marcellino, quasi, che adesso sarà impegnata, finita la cavalcata, nell'organizzazione dei candelieri, insomma un lavoro che non finisce mai. Però dicevo, non so se mi hai sentito, è stata una intervista liberatoria, la fine di uno stress. Assolutamente sì, era stressata come lo era Giuliano Marongiu. Io mi inchino un attimo perché qua magari non disturbiamo come facciamo sempre, però era proprio soddisfatta, c'era la stanchezza, l'emozione per questo momento che ha colpito tutto in tribuna. E poi sappiamo cosa significa avere a che fare con i gruppi, organizzare, e sappiamo che l'evento è organizzato dal comune, lei dirigente del settore della cultura, un'organizzazione impeccabile fino adesso, una cavalcata compatta. Lei era molto molto stanca, contenta di averlo, non voleva parlare, l'ho convinta al volo perché era veramente soddisfatta, e c'è quel calo, no, di tensione quando riesce a concludere un'impresa così. Se vuoi il prossimo collegamento diamo i saluti al sindaco, non certo. so se c'è ancora il tempo. Franco, però sono io adesso a fare una domanda a te: che aria si respira in tribuna? Allora, io non ho mai visto la tribuna piena fino alla fine, tanto per iniziare. Grande coinvolgimento, perché la cavalcata è bella, però va anche capita, va vissuta, e quindi non tutti la capiscono fino in fondo, quindi a un certo punto, quando magari intravedevano un'altra ora e mezza di cavalcata, molte persone andavano via. Qua sono rimasti tutti fino alla fine, è compatta. C'è un po' la novità dei nuovi arrivati che so alla regione, ok, li abbiamo anche sentiti, c'è la soddisfazione del sindaco che finalmente ha visto una cavalcata serena e tranquilla dall'inizio alla fine, c'è la soddisfazione dello staff. Non ho mai visto tante persone così in Piazza d'Italia, il pubblico che rimane fino alla fine. Fino alla fine, hai per ragione. me è una delle edizioni più belle degli ultimi Sono anni. d'accordo con te, anche nel rispetto di quella che è la tempistica dell'ordine di sfilata. Mai spazi vuoti, tutto è filato liscio. Davvero complimenti. Lucia, come sottolineava Giuliano Marongiu, il fatto di aver voluto procedere con tempi serrati ha fatto sì che anche i cavalieri sfilassero appunto in tempi migliori anche per loro. Certo. E non con un ruolo marginale rispetto alla sfilata. Sì, perché in genere sfilavano molto tardi, invece oggi hanno sfilato in orario, potremmo dire. Intanto stiamo vedendo i cavalieri di diversi paesi, Pattada, Florinas, Orani, vedremo Norbello, stiamo vedendo Cagliari con su Piberoni, e intanto un bambino piccolissimo che ci saluta, e saluti a lui con due mani, ecco, questo sarà un futuro fantino. Fantastico. Stiamo vedendo Cagliari e poi vedremo Sedilo, Pauli Lattino, Abasanta, Bosa, Senorbì, Oristano, Oniferi, Osilo, Ovodda, San Vero Milis, Uri, Selargius, Bonnannaro, Settimo San Pietro e Deulada. Sono in linea di massima quanti gli animali che sfilano, i cavalli che sfilano qui in piazza? Circa 200, mi diceva. Circa 200, mi diceva il presidente del Circolo Ippico Sassarese Giancarlo Scarpa, che offre a tutti i cavalli che partecipano qui alla cavalcata sarda, offre tutta l'assistenza logistica presso l'ippodromo Pinna, un ippodromo che conta 120 box, dove solitamente vengono custoditi 90 cavalli da corsa, e appunto questi cavalli adesso raggiungeranno l'ippodromo Pinna, dove verranno rifocillati, alimentati, avranno tutto ciò che serve per affrontare le pariglie del pomeriggio, ma saranno davvero pochi i cavalli e i cavalieri che parteciperanno alla pariglia, ma prepareranno i cavalli in vista della ripartenza per i luoghi di origine, di appartenenza. Intanto vediamo i diversi cavalieri che appunto porgono il saluto alle autorità sedute nella tribuna centrale e vengono appunto accolti dagli applausi del pubblico, un pubblico molto partecipe. Sì.
E devo dire una cosa, anche i cavalieri sono molto attenti a dominare appunto i loro cavalli, nel senso che molto spesso abbiamo assistito a scene in cui lo stesso Fantino innervosiva l'animale creando situazioni di pericolo. Qua invece devo dire davvero un passaggio molto bello, molto ordinato, molto elegante. Probabilmente anche l'orario, diciamo, fa sì che i cavalli non siano così tanto nervosi, perché più tempo restano comunque per strada, più tempo possono innervosirsi. Tanto procedono i cavalieri e amazzoni, tutti appunto indossano l'abito tradizionale del loro paese d'origine. È successo per questa edizione, non solo in quello che è stato il passaggio di tutte le associazioni protagoniste, ma nell'entusiasmo delle persone che sono riversate fin dalle prime ore del mattino nelle varie vie della... Intanto si avvicina qui alla nostra postazione Giuliano Marongiu, il direttore artistico di questa cavalcata. Giuliano, ti abbiamo già sentito ai microfoni di Franco Ferrando, hai tracciato un bilancio, però anche tu adesso tiri un sospiro di sollievo. I cavalli sono arrivati davanti alle tribune assiepate come mai, solitamente era uno spettacolo marginale, mentre qui il pubblico è rimasto ad attendere questa sfilata imponente. Era forse la scommessa più grande da vincere, ne parlavo con Lucia poc'anzi, perché solitamente, ecco, prendiamo la diretta che poi trasferisce ovunque le emozioni di questa festa, non riusciva a contenere questi spazi perché si andava oltre le 13. Era un presupposto, una necessità, contenere i tempi e non sacrificando nulla, ma magari giocando un po' sul ritmo e consentendo a tutto lo spettacolo della cavalcata sarda, dall'inizio con la polizia municipale alla fine con l'ultimo cavallo, cavaliere o amazzone, di poter godere dello stesso principio di attenzione, della stessa bellezza che viene restituita a ciò che in realtà questo spettacolo offre. Giuliano, mi piace ricordare anche quelli che non sono propriamente avvenimenti collaterali, lo spettacolo di ieri, quello di stasera, le Pariglie all'Ippodromo Pinna, una festa importante che attira qua tantissima gente anche dai centri limitrofi. Ieri è stata una giornata bellissima. Incredibile, perché c'era tantissima gente ed è stato meraviglioso vedere questo spettacolo che ha visto alternare sul palco, l'alternanza sul palco dei migliori artisti dell'isola. Da Piero Mars c'è stato il premio alla carriera Daniele Cossello, abbiamo festeggiato i 50 anni del coro di Usini, le Balentes, le Launedas, tutte le realtà messe insieme in questa mescolanza di emozioni. E poi stasera certo c'è la rassegna dei con balli. Una Sassari che si è riappropriata di questa festa. Guarda, questo, se uno mi dice, ecco, di che cosa sei più orgoglioso del tuo lavoro fatto in questi 2 anni, di aver riportato, e lo dico proprio con amore, al centro dell'attenzione la canzone identitaria sassarese sul palco principale di Piazza d'Italia, perché è un'espressione, l'ho detta agli interpreti ieri ma in diverse occasioni, che deve essere assolutamente esportata, non può restare nel recinto di questa provincia, ma deve andare oltre, perché è bella, crea dinamiche, crea allegria, gioia, insomma. Sassari è anche questo, i suoi suoni, le sue voci, la sua allegria. E non finisce qua, perché stasera si va avanti sul palco di Piazza d'Italia. Sì, potete venire per ballare insieme a noi, perché sarà una grande festa. Voi l'avete raccontata bene, come siete soliti fare, quindi ne approfitto per ringraziare anch'io tutti coloro che attraverso Vidolina ci hanno dato fiducia e ci hanno dato attenzione. L'errore da non commettere per guardare al futuro. Guarda, magari poi faremo il bilancio, c'è sempre qualcosa che si può aggiustare, però io sono molto contento perché parto dal presupposto che chiunque è stato qua, lo abbiamo detto prima con Franco, è stato portatore non solo della sua esperienza, ma ha lavorato con noi alla costruzione di questo evento. Lo avete fatto voi, avete sentito tutte le associazioni, lo abbiamo fatto noi che
proprio con questa complicità si è cercato proprio di dare anima a quello che abbiamo potuto vedere, e il fatto che finiamo a quest'ora dimostra che tutti hanno giocato per la stessa partita, secondo me mandando a segno un risultato. Qual è l'impegno nello stare dall'altra parte? Tu non hai raccontato, siamo stati noi a raccontare quello che hai organizzato tu. Io so a memoria tutte le cose che voi potete aver detto, anche se non le ho sentite per ovvie ragioni stamattina. Cosa si prova? È una bella emozione. Per me forse è stato un po' indossare di nuovo quegli abiti del costume di Ovoda, dell'abito tradizionale di Ovoda, di quando avevo 16-18 la tua anni. partenza. Esatto, la mia partenza è stata lì. Io vivo le loro passioni perché, come voi del resto, e tutti voi avete indossato l'abito e ne avete fatto parte, quindi è più semplice raccontare, perché capiamo cosa vuol dire alzarsi presto la mattina, vivere anche quella gioia sonnolenta dell'alba, del cantare insieme, del rientrare sfatti e stanchi ma felici e soddisfatti, insomma è bellissimo, ci aspetta una giornata meravigliosa. Una parola, un aggettivo per descrivere la 73esima edizione della cavalcata sarda? Avvolgente. Grazie davvero a Giuliano Marongiu per questo contributo, direttore artistico della cavalcata sarda. È davvero ha sviluppato questa manifestazione in maniera egregia. Franco, a te. Sì, Fausto, disturbiamo un attimo il sindaco. Sindaco, possiamo dare un saluto? Insomma, è un bilancio. La fascia, l'atto ufficiale. Certo. Ho detto io, Franco, nel pezzo del telegiornale l'altro giorno, l'ultima cavalcata in fascia tricolore, per cui ci tiene tantissimo a indossarla. Fausto ricorda il titolo del servizio del TG l'altro giorno, l'ultima cavalcata in fascia tricolore. Sì, certamente. L'ultima, e devo dire bellissima cavalcata, perché quello che non eravamo riusciti a fare l'anno scorso per la pioggia, con quel meraviglioso finale o quasi finale con tutta la Sardegna, tutte le donne di Sardegna insieme, il suono di No Potto Reposare è stato davvero un momento di grandissima emozione. Davvero i complimenti a Giuliano Marongiu, i complimenti a tutta la struttura del comune, ma consentitemi davvero i complimenti a tutti i gruppi che hanno ancora una volta reso onore alla storia, alla cultura, alla passione della nostra isola per il nostro popolo. Davvero è stata un'edizione memorabile, non perché ci sia io in questo momento con la fascia, però davvero un'edizione memorabile, però credo che possa davvero essere la prima di tantissime altre edizioni memorabili. Sì, personalmente posso dire, abbiamo detto, la visione d'insieme di un regista, chiamiamolo così, questa è stata la grande nuova idea, e l'ha definita lo stesso Giuliano Marongiu avvolgente. Proprio l'immagine di questa tribuna, di questa piazza che avvolge anche di affetto tutte queste persone che fanno grandi sacrifici per essere presenti. Assolutamente, la loro presenza è proprio il segno dell'amore che loro hanno per la nostra storia e le nostre tradizioni. Il fatto che i gruppi facciano a gara per poter partecipare, non certo per quel minimo di ristoro finanziario che non copre nemmeno le spese che devono affrontare, è proprio il segno di una passione, di un amore, e si vede nella faccia di tutti quelli che hanno sfilato, dai bambini piccoli agli anziani. È veramente, anche perché è una festa che è festa, perché non nasce con un risvolto devozionale, non nasce con un risvolto legato a una ricorrenza religiosa, nasce proprio perché la Sardegna la vuole e Sassari è lieta di poter continuare a offrirla. Grazie Sindaco, grazie. Una Sassari che, abbiamo detto, Franco, si è riappropriata di questa manifestazione, abbiamo parlato anche io e te al di là della diretta. Beh, assolutamente, nell'aggettivo avvolgente in qualche modo, l'abbiamo detto da ieri, sappiamo tutti che abbiamo sempre visto un po' così, con un po' di supponenza, noi cittadini tra virgolette, la cavalcata. Ora no, una parte di Sassari, basta vedere le vetrine dei negozi, il centro, i menù di qualche ristorante, la presenza delle persone. È un momento in cui veramente c'è una condivisione. Sassari accoglie la novità della cavalcata da qualche anno è che Sassari accoglie tutte queste persone. Si potrebbe dire Sassari c'è. C'è, speriamo ci sia ancora. Senti, se hai altri ospiti chiedimi pure la linea. Va bene. Nel frattempo, Lucia, sfilano i cavalli, a che punto siamo? Stiamo per concludere, abbiamo appena visto Settimo San
Pietro e ora stiamo vedendo i cavalieri le Amazzoni di Teulada, appunto con il caratteristico cappello. Stiamo quindi concludendo questa parte dedicata ai cavalieri. Soprattutto il colletto maschile. Il colletto è molto particolare, con dei ricami tipici appunto di Teulada. Per portare a completamento e chiuderà questa sfilata, la sfilata delle coppie a cavallo, dove avremo modo di vedere le coppie di Bonnannaro, di Ittiri, Nule, Nuoro, Sassari, Sennori e Uri, e quindi queste coppie variegate chiuderanno appunto la 73esima edizione della cavalcata sarda. Mi è mancata, sai, una cosa, la presenza di qualche gruppo dal Campidano che ho le sue traccas. Era un'immagine anche quella lì molto suggestiva. Quest'anno invece è mancato, no? Mi pare. Quest'anno è mancato, però effettivamente i Stracada sono abbastanza impegnative, quindi portarle sin qui sicuramente è molto enorme. Impegnativo. È proprio un viaggio. Tanto stiamo continuando a vedere le coppie bellissime. Giovanni, tu l'anno scorso hai sfilato? Sì, l'anno scorso io ho sfilato con l'Associazione Culturale Tradizioni Popolari di Ursinia, di cui faccio parte. Ecco, allora ti faccio una domanda. Quest'anno vedere la cavalcata da un'altra angolazione, che effetto ti fa? Un'emozione, un'esperienza nuova, quella volontà nel voler ricercare quei cenni storici sul ballo mi ha portato a un lungo lavoro, un lungo e intenso lavoro di ricerca su quello che è nelle varie località, nei vari paesi, di quello che è il ballo originario del posto e della zona. Ecco, intanto un ringraziamento particolare a tutte le forze dell'ordine che hanno consentito il regolare svolgimento di questa manifestazione, le guardie ambientali, le guardie zoofile, i carabinieri, la guardia di finanza, la polizia di Stato, insomma tutti quanti hanno interagito con l'organizzazione per fare in modo che la manifestazione, la cavalcata si svolgesse in totale sicurezza, e il successo insomma è stato garantito da questo punto di vista, mi pare di capire. Ecco i carabinieri davanti alla tribuna, la Guardia di Finanza e la Polizia di Stato. Sono le forze dell'ordine appunto con il loro passaggio a chiudere la 73esima edizione della cavalcata sarda, che insomma tutti stanno chiudendo questa manifestazione e affermando la sua riuscita, ed effettivamente una bella manifestazione baciata dal sole, non dalla pioggia dell'anno scorso, e quindi un ringraziamento speciale anche a tutti i gruppi, a tutte le associazioni che hanno preso parte a questa manifestazione. Ecco, c'è una battuta finale adesso anche con l'assessore al turismo Franco Cucureddu. Cedo la linea al collega Franco Ferrandu. Allora, dopo aver salutato il sindaco, dicevamo non possiamo far salutare altri visto che era il padrone di casa, però c'è qua colui che mette i soldi probabilmente in quanto regione, quindi possiamo far salutare lui. Giuliano Marungio ce lo cede un attimo. Assessore, un saluto finale, abbiamo detto dopo il sindaco c'è lei presente, la regione è finanziatrice di questi grandi eventi, quindi possiamo dire è andata molto bene, primo anno di assessore, ha assistito a una grande cavalcata. Sì, devo dire che è stata una bellissima edizione, ben ritmata, con alcuni momenti anche coinvolgenti dal punto di vista emotivo, come il non poter riposare con le donne che rappresentavano i vari costumi della Sardegna. È stato veramente un momento toccante. Assolutamente spontaneo. Assolutamente spontaneo, dove tutti hanno cantato Non posso riposare, e i pochi che non la cantavano abbiamo scoperto che erano turisti tra i tanti che hanno assistito a questa bella edizione. La regione sostiene questo e tanti altri grandi eventi identitari perché riteniamo che sia uno strumento importante di promozione della vera identità sarda, ma riteniamo che sia anche un'occasione per conservare queste tradizioni che probabilmente senza questi grandi eventi si sarebbero perse. Fausto, io da qua avrei concluso, ti saluto, a te la conclusione della trasmissione, ci rivediamo l'anno prossimo. Grazie Franco, grazie ai tuoi ospiti, a tutti i tuoi ospiti, e grazie in particolare al sindaco, al padrone di casa, il sindaco Nanni Campus, alla sua ultima cavalcata in fascia tricolore. Grazie anche al
tra virgolette socio-finanziatore di questa manifestazione, che è rappresentato dall'assessore al turismo Franco Cucureddu. Tribune che cominciano a liberarsi dal pubblico, la gente riprende posizione, tra un po' la posizione sarà quella davanti a un tavolo di un bar, di un ristorante o a casa per il pranzo, prima della grande kermesse di questa sera all'Ippodromo Pinna, e poi lo spettacolo di musica qua in Piazza d'Italia che concluderà questa